A Rosina, molto elegante. Tanto a te che ti frega. Ma ti mettemo la coperta, eh, Rosy? Tanto c'è la coperta qua, vedi? Noi ce ne dovremmo dannare. Come stai, Rosy? Senti callo, eh? Andiamo a chiedere le mosi. E' l'ora che la gente sorterà a chiesa. Lo senti a campana come suona. Se guadagnano un sacco di sordi a chiedere le mosi, la gente è buona. Ce li danno i sordi. Te portami il sale. Non ti preoccupare. Tiè. Mi va più bene a me, sa? Oh, che fighi. A chi va più bene, eh, Rosy? A me, vero, Rosy? No, su, che è tardi. Ciao, Rosy. Se vediamo stasera. Ciao. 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 Vedi i tuoi figli come piangono? Si stava a mangiare Rosina. Venite qua a mangiare, ce n'è rimasto un pezzetto per uno. Venite qua a mangiare, tieni. Venite qua, tu madre e tu padre hanno arrivato pace. Lo vedete? Bravi! E che vestano a piangere per una pecora? Beh! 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 E noi canteremo la storia della Rosina che per fortuna stava al mondo e per disgrazia finì al forno. Amm! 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 Am Ragazzi, mannaggia. Adesso rubatevi da mezzo a Nazionale Perugia. Tieni. Ragazzi, bandiera, ma che fai a piangere? Non è stata retta. Era dura come una sola di una scarpa. A me rimasta tutta qua. Non mi va. Né su e né giù. Ora non c'è tutto qua. C'è pelu. Ti è pelu. Dai, guarda. Dai, guarda. Però fai. Ora non c'è tutto qua.